Io da qualche anno faccio il regista con grandi soddisfazioni. Non solo, ma insomma. Con grandi soddisfazioni, e devo dire che lavorare con i comici è naturalmente molto più godurioso che lavorare con gli attori, diciamo così, normali, perché i comici hanno una sensibilità, però naturalmente hanno anche delle irregolarità, e insomma Giobbe è uno così, non è vero, perché poi sei stato bravissimo a imparare tutto, a fare, però insomma lui poi cambiava, per esempio lui aggiungeva, perché si annoia, ti stufi tu, no? A dire sempre le stesse cose tutte le sere. Lui non ha mai capito questo fatto, che la gente sera cambia. Per sera cambia, quindi andrebbe fatto sempre lo stesso, e lui invece pensa, no, ma ce l'abbiamo già fatto. Adesso me lo dici. È quello. Non me lo potevi dire prima che cominciassimo. Per cui lui la cambiava tutte le sere, oppure aggiungeva, per cui lo spettacolo è cominciato che durava 1:50 e finito che durava 2:25. Ed erano tutte aggiunte sue. Io ogni tanto arrivavo per cazziarti, perché era il mio ruolo, e lui mi diceva, lui aveva il suo personaggio, si chiama Giovanni, diceva, no, ma io non le dico, Giobbe, non fare le tue battute, non aggiungere repertorio. Lui faceva, non è mio repertorio, è Giovanni. È Giovanni che le pensa quelle cose, diceva, capito? Perché io con uso Stanislavski puro, io uso il metodo Stanislavski, io ho fatto l'actor studiolus. Vabbè, comunque era bellissimo lavorare con lui, a parte che in un momento, raccontiamolo, insomma, delle prove, quando io un pochino ti... Porca me, abbiamo litigato, ma abbiamo fatto uscire tutti gli altri della compagnia, ci siamo fermati io e lui. Brutto, eh? No, ma lui proprio sì, no, perché io dopo che, insomma, durante le prove dicevo, no, ma questa falla così, no, ma aspetta, lo interrompevo, la cosa gli dava molto fastidio, lui a un certo punto lui fa proprio, improvvisamente proprio, era lì, tranquillo, fa, va bene, e allora adesso dimmi come devo fare, va bene, cazzo! Cioè, uno che è pacioso così come lui, fa, allora io ho fatto così, sì, più o meno. Allora questo cazzarola. Io mi sono spaventato molto, perché pure io non abituato. Io sono tornato a casa con le palpitazioni. No, poi ci siamo chiariti, e poi lui, devo dire, anche mi hai detto che eri stato contento di esserti chiarito con me, di non avermi ucciso, insomma. Contento di non essere arrivato fino in fondo? No, però. No. La comicità è come il maiale, se tu mi concedi, mi vorrei far vedere quanto tu sei bravo. No, me lo sono scritto qui. È una breve poesia di Turgenev. Sai chi è Turgenev? E che non sa chi è Turgenev? Scrittore russo dell'Ottocento. Metà dell'Ottocento. Famoso romanzo più famoso? Più famoso proprio in assoluto. Baciami piccina, no. Sulla bocca. Padri e figli. Bravo. Padri e figli di Surchiero. Va bene, Turgenev. Surchiero. Allora, allora voglio far vedere come tu sai anche essere attore a tutto tondo, attore che sa dare dei colori diversi, no? E a me piace farlo con lui, perché con lui c'è questo scambio, lui anche accetta a volte le mie, non l'hai detto, ma insomma, in quello spettacolo Matti da slegare, al di là delle tue svariazioni, sei contento come ti ho, no? Come ti ho, no? Sì. Sì, sei sì. Stato felice, in certi momenti mi hai detto come ti sono riconoscente, oh, per tutte le cose che mi hai fatto scoprire, le potenzialità che non sapevo di avere. Io prima ero soltanto un guitto, un cialtrone, e invece adesso mi sento un attore come si deve, bravo, sì, sì. Così, sì, ripeti così. Quello che ho detto. L'ho ripetuto man mano, così non lo dovevo ripetere alla allora, fine. Facciamo vedere, sono pochi versi, belli. C'è dietro tutta la poesia di Surgiev. Di Turgenev. No, Surgiev. Turgenev. Surgiev. No, pensavo che fosse. Allora, nel buio della notte. Nel buio della notte. È una domanda. Un sordo boato. Questo è il primo verso. Comincia a memorizzarlo. Nel buio della notte. Mettiti in piedi, però, dai. Nel buio della notte. Perché se sono non poteva stare, no? Abbi una postura un pochino, le mani. No, che è sta roba, dai. Ma no, così, non sei un culturista. Ma no. Surgiev. Fai così, datti un tono, ecco, così. Questo aiuta molto. Questo sì. Poi mettiti così. Così mettiti. Sì.
Vai. Sicuro, signore? Questo aiuta, aiuta. Certo. Questo aiuta, eh? Sì, questo aiuta. Questa... Se riesci poi a uscirne. No, questo aiuta molto, specie. Nel buio della notte. La vostra fortuna è che qua è tutta tappata, perché. Vai, nel buio della notte un sordo boato. Nel buio della notte. No, ma non c'è il buio, perché devi fare il buio? Fallo immaginare il buio, non indicare. È brutto quando un attore indica. È non bene. Indicare. Vai. È vero. Dallo. No. Togli sti occhiali che tolgono espressività, dai. Allora, però tieni gli occhi belli aperti. Sì, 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 vabbè. Non indica. No, il dito no, perché il dito? Non so dove metterlo, capito? Non. No, non qua. Gheio, no, giù, no, giù, non qua. Sul gheio fa la prostata, te una prostata sul gheio. Nel buio della notte. Nel buio della notte. Un sordo boato. Sordo boato. Sì, ma fallo bene, dai. E lo sto facendo. No, bene. Non lo stai facendo bene. Lo sto facendo nel male. Nel buio della notte un sordo boato. Nel buio della notte un sordo boato. Sì, ma mettici, sì, un, ma pochino mettici più un po' più. No, un pochino più di. Un po' più di. Pensala più. Pensala più. Dai. Nel buio della notte un sordo boato. Nel buio della notte un sordo boato. Fantasmi, sì, che si agitano nel cuore delle tenebre. Fantasmi che si agitano. Fantasmi che si agitano nel cuore. Non si agitano, non ci sono due G. Agitano. Agitano non è italiano. Agitano. Hai capito? Picchetto perché mi voleva ammazzare. Fantasmi che si agitano, sarà zuppa e cipolla, ma si agitano. E come si agitano sti fantasmi? Torna come sempre. Torna come sempre. Compagna di ogni incubo. La cupa profonda. Ma paura della morte. Cazzi poesie. Non è una poesia un po' che più, no? La donzelletta viene dalla campagna, sti cose qua. Devi essere così bravo da dare leggerezza mentre parli di morte. Graziosi sarebbe capace. Rifalla. Graziosi che fa? Nel buio della notte? Nel buio ridendo, della notte. Nel buio della notte. Ah, nel buio della notte. Un sordo boato. Un sordo fallo boato. Sentire il boato. Un sordo boato. Boom. Giobbe Covatta, Guarenix.